Buongiorno. Dottore. Venga, andiamo allo studio. Venga, andiamo all'arabi. Adesso proprio... Ma fanno un casino, stanno tutto il giorno proprio... Io sono Javier. Perché quando te ne vai È davvero come se Capissi per la prima volta L'uomo che sarai Perché tutto quel che hai Prima o poi lo perderai In autunno fogli e rami Se riporta il frano Tu non me l'hai adottato! Vivo! Tu non me l'hai adottato! Oh! Mi figlio buzza come lei E l'amico tuo uomo. La vita ipotetica Qui la vista era magnitica Da oggi significa Che ciò che siamo stati Non saremo più Non saremo più Tu non sia